Conero Bus in un anno percorsi 8 milioni e mezzo di chilometri, trasportati 11 milioni di passeggeri, in arrivo controlli e localizzatore satellitare. Occhio a Conero Bus, ha tracciato il bilancio positivo per il 2015 e parlato anche delle prospettive per l'anno in corso, evidenziando però anche alcune criticità nell'indispensabile sviluppo del trasporto pubblico, troppi evasori e normativa insufficiente. Che il trasporto pubblico debba essere potenziato e rappresenti la sfida del futuro della viabilità urbana ed extraurbana è ormai dato acquisito. Ma parallelamente a questo e a progetti di potenziamento non sarebbe male se la coscienza civica portasse a comprendere che il biglietto va pagato. Conero Bus fa il punto sul 2015, sui progetti futuri, ma parte da un assioma che sulla carta sembra scontato ma che non lo è affatto. Lo scorso anno i mezzi hanno percorso qualcosa come 8 milioni e mezzo di chilometri. Ci si potrebbe andare 11 volte andate a ritorno sulla Luna e fare il giro del mondo 200 volte all'Equatore. Hanno trasportato 11 milioni di passeggeri per poco meno di 2 milioni di biglietti, ma i controllori, per la verità pochi, hanno elevato 8.500 infrazioni, gente senza biglietto, e delle relative contravvenzioni solo il 37% viene saldato. Insomma, la criticità è duplice. Da una parte i pochi controlli e anche molto difficili, come insegnano alcuni episodi di cronaca, dall'altra chi viene pescato senza biglietto spesso la fa franca. Un deciso cambio di normativa ed un irrobustimento dei controlli, i primi obiettivi, ma anche e soprattutto una diversa coscienza civica per salvaguardare un essenziale servizio pubblico, che spesso è unica risorsa di mobilità, specie per classi svantaggiate. I 231 mezzi dell'azienda saranno presto tutti dotati, ora la gran parte già lo sono, di localizzatore satellitare, che consentirà una gestione moderna e pratica del traffico, ed una risposta pronta alle esigenze del cittadino, e l'azienda è pronta ad assumere personale aggiuntivo per aumentare i livelli di controllo. Occhio amico!